C'è qualcosa di nuovo oggi nel sole, anzi d'antico. Io vivo altrove e sento che sono intorno nate le viole. Sono nate nella selva del convento dei cappuccini, tra le morte foglie che al ceppo delle querce agita il vento. Si respira una dolce aria che scioglie le dure zolle e visita le chiese di campagna che erbose hanno le soglie un'aria d'altro luogo ed altro mese ed altra vita un'aria celestina che regga molte bianche ali sospese sì gli aquiloni e questa è una mattina che non c'è scuola siamo usciti a schiera fra le siepi di rovo ed albaspina le siepi erano brulle, irte, ma c'era d'autunno ancora qualche mazzo rosso di bacche e qualche fior di primavera bianco. E sui rami nudi il pettirosso saltava e la lucertola il capino mostrava tra le foglie aspre del fosso. Or siamo fermi. Abbiamo in faccia Urbino Ventoso. Ognuno manda da una balsa la sua cometa. Per il ciel turchino, ed è condeggia pencola, urta, sbalza, risale, prende il vento, ecco pian piano, fra un lungo dei fanciulli urlo, si innalza, si innalza, e ruba il filo dalla mano come un fiore che fugga sullo stelo esile e vada a rifiorir lontano. Si innalza e i piedi trepidi e l'anelo petto del bimbo e l'avida pupilla e il viso, il cuore, porta tutto in cielo. Più su, più su, già come un punto brilla. Lassù, lassù, ma ecco una ventata di sbieco, ecco uno strillo alto. Chi strilla? Sono le voci della camerata mia, le conosco tutte all'improvviso, una dolce, una acuta, una velata, a uno a uno tutti vi ravviso, o oh miei compagni, e te sì, che abbandoni sull'omero il pallor muto del viso. Sì, dissi sopra te le orazioni, e piansi, e pur felice te che al vento non vedesti cadere che gli aquiloni. Tu eri tutto bianco, io mi rammento, solo avevi del rosso nei ginocchi per quel nostro pregar sul pavimento. O oh, te felice che chiudesti gli occhi, persuaso, stringendoti sul cuore. Il più caro dei tuoi cari balocchi, O oh, dolcemente, so ben io si muore, La sua stringendo fanciullezza al petto, Come i candidi suoi petali un fiore, Ancora in boccia, O oh, morto giovinetto. Anch'io presto verrò sotto le zolle, Là dove dormi placido e soletto, Meglio venirci ansante, rose o molle, di sudor come dopo una gioconda, corsa di gara per salire un colle, meglio venirci con la testa bionda, che poi che fredda giacque sul guanciale, ti pettinò coi bei capelli a onda, tua madre adagio per non farti male.